una melodia in grado di congiungere le anime degli uomini ovunque essi si trovino. È un canto preghiera di ispirazione popolare. È stato tradotto in 134 lingue, l'autore esiste ed è Giuseppe De Marzi, detto Bepi, nato nel 1935 ad Arzignano, in provincia di Vicenza. Il maestro compose il canto nel 1958 a ricordo dell'amico Bepi Bertagnoli, un giovane studente di legge di Padova che nel 1951 fu travolto da una slavina sulle Alpi orientali durante un'ascensione solitaria sul monte Gramolon, nell'alta valle del Chiampo. Il brano nasce in origine con il titolo Signore delle Vette, oggi conosciuto in tutto il mondo come Signore delle Cime.